ah però Anche il filtro è pericoloso verso l'avanti, se ne vede il culo... Sono cazzi tuoi! Sono cazzi tuoi! Era meglio quella di lì? Non c'errò un camminale, non c'errò un Non c'errò un caldino! Ci sono inizia la colonna, non c'errò un'implina Inizia la colonna! Grazie a tutti. No, no, c'è solo noi. Oh, oggi è così. No, no, c'è solo qui.